Quando tu sei in palazza senti quell'odore del sudore che ti entra nelle vede e non puoi scordartelo Tu vuoi spari sto testo? Perciò di me il mio! Aspetta il colpo! Esco, 4, 3, 4, 5, ok? Roma è stata la città che ha accolto meglio di tutti il fuggilato Noi partiamo sempre 7-8 fitte di una buona donna Il 90% di uscite nostri alla fine era da far buttare L'unico sfogo che c'era da mostra era la palazza di fuggilato Il fuggile romano era un fuggile fantasioso come il carattere romano Quindi il romano era del cuore ma lo facciamo per pochi soldi Anzi, per niente soldi Ce l'abbiamo nel sangue il tuo gelato E' una droga Purtroppo per smettere di andare in comunità Portatemi lì! Stai scaldato, è pronto per combattere! E questo, caricato a mille, è venuto per finirmi E mi ricordo bene quello che ho detto Non c'erro più!